Secondo derby ligure in pochi giorni per il Ligorna, avversario della Sanremese quest'oggi nel turno infrasettimanale di Serie D, dal lato bianco-blu di mister Roselli, reduci dal convincente pari contro il Vado lo scorso weekend e affamati di punti salvezza. Dall'altro i matuziani di mister Andreoletti, la cui rincorsa alla capolista Novara è stata rallentata domenica scorsa dal pari contro il Bra, e desiderosi quindi di non perdere il terreno sui rivali. Nei primi minuti un monologo bianco-blu, al settimo è Donaggio a svettare di testa, bucando così la porta matuziana e portando in vantaggio gli uomini di mister Roselli, con la panchina che scatta in piedi per esultare. Avversari che provano a rifarsi sotto nel primo tempo senza però riuscire a concretizzare. Il secondo tempo si apre con il raddoppio del Ligorna, ancora Donaggio sempre di testa supera l'estremo difensore avversario e regala il doppio vantaggio ai suoi, con l'ex Imperia che esulta insieme ai compagni. Un solo minuto più tardi è Valagussa ad accorciare le distanze con questa volée dal limite dell'area che dimezza così lo svantaggio e permette ai sanremesi di rimettersi in carreggiata. Ma al 65esimo è Cericola a spegnere i sogni matusiani, l'esterno laziale recupera caparbiamente un pallone e conclude con il destro superando l'estremo difensore regalando il tris ai suoi. Infine a 4 dal termine Gomes conquista un calcio di rigore sul lato sinistro dell'area e trasformandolo regala il definitivo 4-1 al Ligorna per la gioia dei tifosi di casa. Di lì alla fine nessun'altra emozione, gioco partita incontro al Ligorna.